mi coinvolge subito emotivamente, perché da anni, seguendo le vicende all'estero, andando a trovare i nostri immigranti, andando a vedere quello che via via hanno fatto nel mondo, diciamo che un'opera del genere era una specie di sogno. Il dizionario enciclopedico delle migrazioni italiane viene a sanare una mancanza e aprire un nuovo capitolo. È un'opera che è stata messa assieme con dei contributi importanti. Il Presidente della Repubblica, Giorgio Napolitano, scrive: apprendo con sincero compiacimento la notizia della pubblicazione del dizionario enciclopedico delle migrazioni italiane nel mondo, vera e propria summa di un fenomeno che ha segnato indelebilmente la storia del nostro Paese. Non è possibile ignorare il decisivo contributo che milioni di emigranti hanno assicurato allo sviluppo dell'Italia e al suo prestigio nel mondo. Contributo da parte di ciascuno legato a una vita spesso difficile, piena di sacrifici e privazioni. Ovunque nel mondo l'emigrazione italiana ha saputo distinguersi per i valori di cui è stata portatrice. Grazie al loro impegno e alla loro tenacia, gli italiani hanno saputo, lavorando duramente, integrarsi con successo nel tessuto politico, sociale ed economico dei paesi che li hanno accolti. Oggi le nostre collettività all'estero concorrono ancora in maniera essenziale al consolidamento delle relazioni politiche ed economiche tra i paesi di residenza e di madrepatria, la diffusione della lingua e della cultura italiana, il rafforzamento dell'immagine del nostro Paese. È come se dicesse, lo dico io, non lo ha detto lui esplicitamente, che forse dovremmo parlare di più degli italiani all'estero, e negli ultimi anni ce ne siamo un po' dimenticati. Stiamo parlando di 80 milioni di euro, stiamo parlando di un'altra Italia più grossa dell'Italia che viviamo qui. La multiculturalità fa parte della nostra realtà, ma noi italiani siamo stati tra i primi a produrlo ed essere portatori. Oggi riflettere sull'immigrazione significa parlare della propria identità, in virtù dei percorsi che si sono tracciati nelle nostre storie familiari. In queste pagine ritroviamo in qualche modo la storia personale, familiare e nazionale di ciascun italiano, di ognuno di noi quindi, al di là degli studi intrapresi, della professione esercitata e del cammino di fede. La società cambia, ma il destino migrante dell'uomo resta, e lo tocchiamo con mano nei volti di tanti giovani che oggi decidono di prendere un aereo o un treno per cercare all'estero quel faticoso lavoro che in Italia non trovano. Ma lo troviamo anche nei volti sfiancati di fatica di tanti migranti che approdavano ieri a Lampedusa e oggi sulle coste di Sicilia. Occhi che hanno visto la guerra, la fame, la violenza, che aspirano alla giustizia e alla dignità. E allora come essere sordi al fratello che bussa alla nostra porta oggi? Proprio noi che abbiamo bussato per tanto tempo e che oggi ricominciamo a cercare la felicità da un'altra parte che non è la bella Italia. La storia della migrazione coinvolge l'Italia e gli italiani tutti oggi, anche se in maniera diversa. I tempi sono cambiati. L'Europa chiama nuovi diritti a diversi doveri, chiama una nuova cittadinanza. Il lavoro della Chiesa in Italia per le migrazioni si muove su due direttive: evangelizzazione e promozione umana. L'evangelizzazione porta necessariamente a valorizzare nella immigrazione la presenza di circa 1 milione di cattolici di altre nazionalità, seguiti da 750 comunità e da 1500 sacerdoti non italiani, e in emigrazione ad accompagnare gli italiani nei diversi paesi del mondo. L'evangelizzazione si apre al dialogo ecumenico. Non dimentichiamo il 1.500.000 ortodossi presenti in Italia e 300.000 riformati. Si apre anche al dialogo interreligioso con 1.600.000 musulmani e il milione di altre persone che credono in almeno 189 altre religioni o sette. La promozione umana porta a lavorare per i diritti delle persone migranti
con un'attenzione particolare al tema dei diritti dei lavoratori, la protezione sociale e umanitaria, il diritto all'asilo, il ricongiungimento familiare, evitando che le migrazioni siano un motivo di lotta o conflitto sociale e commettendo ogni forma di discriminazione sociale. Lei da che cosa è rimasto colpito una volta che ha avuto l'opera che conoscevo ovviamente tra le mani della girata? Lei che in questo momento come vescovo di Agrigento vive quella realtà di cui parlavamo prima, l'immigrazione. Sì, un po' pensando al dizionario, ho pensato a un'occhiale con due lenti. Da una parte vedevo il problema dell'immigrazione nostra, sto tornando dalla Germania, sono tornato ieri sera dove abbiamo vissuto 2 giorni a Stoccarda con gli emigranti italiani, abbiamo fatto una festa italiana, e poi con l'altra lente guardare l'immigrazione, vedere come nella storia queste storie si incrociano. Ed è strano che noi dobbiamo dividere, quasi ci sono i migranti di serie A e i migranti di serie B. Ogni volta che un uomo è costretto a prendere il treno, l'aereo o un barcone, là c'è una storia che grida giustizia, grida provvidenza, grida voglia di una vita che sia veramente diversa. E il fatto che queste reti ogni tanto sono parte che mi preoccupa. Quando c'è una politica che non sa guardare o non vuole guardare né lontano né vicino, quando le scelte sono soltanto interessate ai propri interessi, quando c'è qualcuno che vi serve perché vi sento migliore, e qua la vista diventa quasi la rappresentanza. Noi siamo alle prese, parlo del Consiglio Generale degli Italiani all'estero, con complessi problemi che riguardano, negli ultimi anni in particolare, che riguardano i diritti di cittadinanza e i diritti di rappresentanza degli italiani all'estero. In effetti siamo ad un bivio, perché come molti sanno, nel cantiere delle riforme costituzionali che è aperto in sede parlamentare, vi sono diverse implicazioni che riguardano gli italiani all'estero, per quanto riguarda in particolare la sopravvivenza della stessa circoscrizione estero, la effettività del voto, che come sapete dovette essere sancita in Costituzione prima che diventasse una cosa concreta e reale, la composizione del Senato, insomma il numero dei comites e degli organismi di base che finora siamo riusciti, un po' per sforzi comuni, insomma, a salvare solo a costo di un ridimensionamento quantitativo dello stesso Consiglio Generale. Di fronte a queste cose, che naturalmente non è il caso di approfondire qui, mi sono convinto, ci siamo un po' resi conto che c'è certamente un problema ancora irrisolto di visione della classe dirigente italiana, vale a dire stenta ancora a farsi strada l'idea che questa rete di italianità che noi abbiamo nel mondo possa essere una leva, un sostegno fondamentale per la ricollocazione internazionale dell'Italia in una dimensione globale. Stiamo sprecando, insomma, delle occasioni che abbiamo nelle mani, o le stiamo utilizzando, diciamo, non al meglio, del possibile rendimento. Insomma. È un limite storico, anche qui, insomma, molto si è ragionato, molto si è detto, è un limite che dura da parecchio, e però c'è anche un problema, io aggiungo, di spessore culturale. Vale a dire, queste cose poi diventano azione politica, diventano impegno se vi è poi alle spalle, alla base, un approfondimento di ordine culturale, insomma, che in qualche maniera dia ragione della necessità, insomma, di perseguire questa strada. E uno strumento come questo indubbiamente aiuta molto, diciamo così, a costruire questo spessore, a allargare lo spessore della consapevolezza del valore che oggi, insomma, le migrazioni in generale, ma quella italiana in particolare, può avere.
Credo che questo lavoro sia, direi, estremamente fondamentale soprattutto non solo per il valore culturale di ricostruzione storica, ma per il grande valore morale che contiene. Noi sappiamo che la memoria degli uomini purtroppo è una memoria breve e quindi l'unico modo che abbiamo per combattere le varie forme di intolleranza nelle varie manifestazioni è quella prima di tutto di ricordare a noi stessi che cosa eravamo. Credo che questo sia, come dire, un messaggio che da questo lavoro deve venire fuori. Dobbiamo riuscire a veicolarlo a un pubblico sempre più ampio. Ci sono 700 articoli voce, 170 box di approfondimento, immaginate il lavoro, 17 appendici monotematici, quelli a cui ho più volte accennato perché mi hanno stuzzicato e divertito dal punto di vista proprio del godimento anche culturale, eccetera. 500 illustrazioni a colore in bianco e nero, alcune assolutamente sorprendenti. Per me è stato un piacere scoprire che una foto dei nonni emigranti in Argentina, pensate di chi? Di Papa Francesco, di Bergoglio, poi ci sono anche altri riferimenti al Papa Bergoglio, per esempio la sua squadra di calcio, eccetera. Quindi sono 1500 pagine che cresceranno, cominciate a seguire male, a sudare per quanto dovrete lavorare, però con il contributo che si aprirà, 2 chilogrammi e 200 di peso. Basta, io come giornalista mi fermo, però vi chiedo, le prime 2 copie tra parentesi sono state inviate, una al presidente napolitano di cui abbiamo detto, l'altra proprio a Papa Francesco. Bene, grazie tanto perché sono numeri importanti che danno la misura del grande lavoro che ci chiedono da parte di 200 teste pensanti. Sarà proprio l'occasione anche per salutare i lettori perché è stato un viaggio collettivo e parlo anche un attimo dei contenuti dell'impostazione di questo dizionario che, come è stato precedentemente detto, ha un'impostazione rigorosamente scientifica, ma è stato chiesto ai singoli autori di mantenere un approccio marcatamente divulgativo affinché quest'opera, che è dedicata a tutti i nostri connazionali del mondo, potesse avere un pubblico vasto ed eterogeneo e non soltanto di addetti ai lavori. È composto appunto da 700 voci, 160 box, 17 appendici monotematiche di approfondimento. Ogni singola voce ha una misura variabile a seconda della necessità della tematizzazione dell'argomento trattato. È in un'ottica anche ipertestuale collegata all'approccio appunto del documento cartaceo, per cui alla fine di ogni lemma troverete una serie di rimandi che rimandano appunto a un universo di altre parole correlate e sovrapposte. Oltre ai rimandi, alla fine di ogni lemma potrete trovare i riferimenti bibliografici che ogni singolo autore ha portato come riferimento appunto che afferiscono a quel lemma regalato. E c'è stato sicuramente un grande impegno, non parliamo poi della difficoltà di molti autori perché dal tempo passato, dagli anni passati, molte voci erano a rischio di invecchiamento, quindi vi ringrazio anche per aver avuto la pazienza dei giornali, quindi esce con i dati praticamente ultimi, anche grazie alla Fondazione Migrantes, esce aggiornatissimo, ma questo ha richiesto un grande lavoro e vi ringrazio molto Delfina per aver curato praticamente fino a quando non siamo andati in stampa l'aggiornamento ed è dedicato a tutti i nostri connazionali nel mondo. Ad una pagina fondativa della nostra storia ci tengo a dirlo, anche perché, come ricordava Sandro, questi 10 anni passati alla International come attrice di programmi di servizio per gli italiani all'estero, e qui ho una grande collega, Francesca Terisi, che poi prenderà la parola, e Giovanna Chiarilli, e vi ringrazio moltissimo perché Sportello Estate Italia è stato un laboratorio straordinario di osservazione quotidiana dei bisogni espressi e inespressi dei nostri connazionali nel mondo, legato ad una pagina fondativa della nostra storia. Una nostra storia spesso dimenticata qui in Italia. Come diceva Monsignor Montenegro, purtroppo noi come Italia abbiamo spesso e volentieri delle condannate
rispetto a quell'altra Italia, a quel vissuto non solo di prima generazione di connazionali immigrati, ma soprattutto a quel patrimonio rappresentato dagli 80 milioni di italiani del mondo. Un patrimonio che va coltivato quotidianamente, e quindi spero che il direttore Corsini possa avere nel futuro maggiori risorse davvero, perché un programma di servizio come Sportello Italia è stato fondamentale, ponte di servizio per tutti i bisogni e i problemi che abbiamo risolto per tutti questi nostri connazionali nel mondo. Per quanto riguarda alcune voci, tanto per fare l'esempio del merito e nello specifico dei contenuti di questo dizionario, abbiamo cercato di trattare ovviamente un'ottica interdisciplinare e multidisciplinare con alcune delle correlazioni tematiche e di approfondimento, voci sia sul piano istituzionale e sia normativo, quindi necessariamente voci legate al Ministero degli Affari Esteri, al CGIE, ai Comites, alle consulte nazionali per l'immigrazione, all'AIRE, alla cittadinanza, al voto, ma anche moltissimo spazio è stato dato, grazie a tutti gli autori, alla linguistica, alla monastica, all'alimentazione, alla devozione e alla spiritualità dei nostri connazionali all'estero, al cinema, alla letteratura, tutti i topoli narrativi che nella loro importante valenza simbolica aprono mondi attraverso queste parole che aprono universi e non solo semantici, ma ontologici, direi. Tra alcune delle parole che vi vorrei così accennare per la loro particolare pregnanza e significatività, l'associazionismo, di cui si è parlato prima, e della valenza dell'associazionismo oggi, storicamente, più che mai, alle prese con una sfida culturale fortissima, impegnativa, ma che necessita di una grande attenzione per mantenere vivi i legami tra questa Italia e gli oriundi, i discendenti, che sono dall'altra parte del mondo. Discendenti e oriundi sono altre parole che troverete in questo dizionario ed è stata la massima attenzione, soprattutto in questo caso dai ricercatori della Sapienza, a questo legame appunto attraverso l'intergenerazionalità. Tra le altre parole fondative di questo dizionario, ma soprattutto della grande migrazione italiana tra 800 e 900, identità, memoria, nostalgia, rimesse, lettera, oceano, traversata, donna, il ruolo fondamentale delle donne e delle vedove bianche nel vissuto dell'immigrazione italiana. Le donne spero siano parte del vissuto della coscienza individuale e collettiva della nostra Italia e dell'altra Italia. Su questo basamento sono incisa coraggio, orgoglio, sogni, conquiste. Quello che sta davanti a noi ci conforta che la cultura e la diffusione, la scienza e la cultura hanno ancora possibilità concrete di restituirci fiducia nel nostro bene, una fiducia che spesso i fatti, gli eventi, anche la frase che veniva detto, noi sappiamo che mentre parliamo qualche migrante morirà e abbiamo ugualmente il coraggio di usare le parole. Ci vuole una certa sfrontatezza sapere che noi facciamo festa e altrove si celebrano i lutti del dolore, ma sappiamo, e questo sarà il messaggio conclusivo, che noi abbiamo anzitutto le parole come elemento di fiducia, di comunione, di solidarietà e forse anche di ottimismo nei confronti del futuro. Quindi il primo elemento è che il lavoro fatto ci è stato ampiamente restituito da questa fantastica pubblicazione dal punto di vista iconologico, della ricchezza. Mi piace il modo in cui il coordinatore ogni tanto vi butta là come è costruito, perché è un disegno architettonico che già è un risultato scientifico, già è una forma mentis per imprimere alla realtà il segno della cultura. E ve lo ricordo, il segno della cultura lo si può trasmettere soltanto attraverso le parole. Se non avessimo le parole, noi avremmo solo gesti muscolari, aggressività e violenza. Le parole sono l'inizio della cultura. Ecco perché sono così importanti, ecco perché ho lavorato sul titolo di questa, attentamente, come qualcuno sa, sul titolo di questa prefazione. La seconda questione, Grandes. Io sono profondamente colpito da ricercatore e da studioso
di quanti segni esistono nel nostro tempo che ci ricordano che il bene è possibile. Lo so che mi sembrerà una frase predicatoria, essere abituati a sentire frasi da divise diverse dal punto di vista dell'abbigliamento, ma io faccio parte in generale di quella stessa cultura e sensibilità. Voi pensate a quanto l'esistenza stessa di questa fondazione, non solo di questa, ma io cito Migrantes perché ho avuto in questa vicenda la fortuna di avere come partner, ovviamente un partner secondario rispetto a voi, Migrantes, e già il nome, la sonorità di questo nome mi sembra affascinante, leva le dispute sulla Migrantes, molto più civile, identitario e unificato. È una prova ovviamente di quanto la religione può essere un elemento straordinario di valorizzazione, e nella vita pubblica noi invece facciamo finta di pensare che questo sia un optional, che sia roba a cui i soggetti, se vogliono, più o meno sbadatamente possano volgere la loro attenzione. Protesto contro l'idea che nella cultura dei moderni sia passata la finta certezza che la religione sia un affare individuale. Se è religio, lo dice la parola, vincolo, legare insieme, non può essere nelle catacombe della vita individuale, deve dare prove in pubblico. Ecco, Migrantes è una roba che ci ricorda convincentemente che la religione è una straordinaria risorsa anche per i laici. Io ovviamente come ricercatore universitario devo per definizione ritenere che quella sia una delle scelte, ma non mi mancano le parole per riconoscere che questa scelta merita uno straordinario segno di attenzione da parte dell'università, e soprattutto dell'università fondata da un Papa, tra l'altro, e non un Papa amante dei migranti, perché era Bonifacio VIII, uno che credeva purtroppo nella plenitudo potestatis. Terzo ed ultimo elemento, e con questo chiudo, cerco di tornare a farvi vedere perché le parole sono il nostro patto costituzionale, quello che ci mette insieme. Qui c'è, così dice Santo Padre, non sembra vero, sembra una frase inventata dai filosofi della modernità. Bonum, cioè il bene, bonum est diffusivum sui. Pensate che ottimista che era San Tommaso. Bonum est diffusivum sui significa credere nell'idea che il bene, persino nel nostro tempo, possa essere contagioso. Ora so che ci vuole un sacco di malumore, ma chi ce lo fa fare di vivere malumore? Chi ce lo fa fare di pensare che a parità di condizioni l'incattivimento, il male, il disagio, la crisi, il declino siano una risorsa spendibile? Io vi dico, faccio il professore, quindi non potrei mai permettermi di essere altro che ottimista, ma conviene a tutti voi essere ottimisti. È la prova che l'individualismo può essere sconfitto, ma anche questo libro, che ovviamente risente anche della cultura di Migrantes, sta qui a ricordarci che dipende da noi se vincerà l'individualismo o vincerà. Lo so che la parola solidarietà è un po' predicatoria, ma al momento la nostra cultura non ne trova una migliore, la solidarietà. Facone, un grandissimo umanista, che scrive homines enim, anche qui c'è un trucco sillogistico, enim, quando uno dice infatti è perché non vuole dimostrarlo, homines enim per sermones sociantur, significa gli uomini infatti si associano attraverso le parole, per sermones, attraverso le parole. Direi che questa è da citare, l'exerga giusto per un lavoro monumentale e forse anche storico come questo, perché durerà più di tante delle parole che ci scambiamo. Qualcosa di questo libro resterà, l'idea che gli uomini trovano patti di solidarietà, negoziati, a volte anche di interessi, solo se mettono in campo la comunicazione, la forza degli uomini di credere nelle parole e di vedere nelle parole un ornamento delle nostre speranze, anche un elemento patrimoniale. Noi non abbiamo altre cose che le parole per descrivere i miti in cui vogliamo sperare. C'era anche sogni tra le 4 parole chiave. Ecco, qui in questo libro c'è il coraggio, ci sono i sogni, c'è la conquista, c'è l'orgoglio,
ripartiamo dalle parole, perché noi come uomini solo lì possiamo incontrarci senza sfidarci. Sono rimasto veramente impressionato da questo volume, con un pizzico di civetteria tra le altre voci che ho letto scorso, era anche naturalmente quella relativa alla RAI. Da questo punto di vista spero che questo volume diventi obsoleto nel giro di pochi mesi, nel senso che spero che già da settembre l'offerta di RAI Italia possa arricchirsi non solo dei programmi che sono qui raccontati, ma anche di altri. Del resto devo dare atto, vorrei anzi che tutti voi deste atto a questo vertice, al Presidente Taranto e al Direttore Guidosi, perché dopo traumatica chiusura dei programmi originali di RAI International hanno invece riattivato una linea di produzione di programmi su RAI Italia. Da questo punto di vista vorrei cogliere l'occasione per ribadire rispetto a certe notizie che sono circolate in questi giorni sulla stampa quello che ha già detto e precisato il direttore generale del Consiglio, cioè che qualunque sia poi l'assetto interno di lavoro eccetera eccetera, RAI Italia continuerà il nostro amore per i nostri connazionali all'estero, io li chiamo i nostri cari e amati italiani nel mondo. Tutto è nato veramente per caso nell'anno 2000, quando un direttore molto coraggioso, si chiamava Massimo Maiaro, si chiama ancora così, ai tempi la televisione si chiamava RAI International, poi si è chiamata RAI Internazionale, poi RAI Italia, qualcuno la voleva chiamare RAI Mondo addirittura, mi affidò coraggiosamente l'incarico di reinventare questo programma televisivo dedicato alle nostre comunità italiane nel mondo. Diciamo in giovane età mi affidò proprio la cura di questo programma. E io credo che l'intuizione vincente sia stata molto semplice, è stata proprio la semplicità. Come spesso ho detto durante le nostre animate riunioni, le cose semplici sono le più difficili da fare, quindi noi abbiamo capito che il vero motivo per il quale questo programma doveva esistere era avere come unici ed esclusivi protagonisti gli italiani nel mondo e tutte le storie e gli argomenti a loro dedicati. Non solo abbiamo dato risposte veramente a centinaia, migliaia di casi, talvolta trovando soluzioni, ma questa è la cosa di cui io vado più orgogliosa e con la quale con Tiziana mi sono spesso ritrovata. Noi abbiamo capito che dovevamo coccolare, questa è la parola giusta, tutta quella parte legata al bambino interiore di chi ha subito uno strappo, lo strappo di dover lasciare il paese dove è nato e dove ha vissuto parte della sua vita. Uno strappo che, anche se molti non ci credono, lo vivono anche le nuove generazioni di italiani all'estero, sono tantissimi. Io quando leggo i dati veramente resto sconvolta, non solo cervelli, parola che io detesto, ma talenti in fuga, dai dati sono veramente ogni anno in aumento. Ecco, seppur la tecnologia viene vicino attraverso Skype, Internet, Facebook, certamente anni fa si spedivano le lettere, non c'era il telefono, era tutto diverso. Questo strappo esiste anche nelle nuove generazioni. E poi ci tengo a fare un accenno, questo ci tengo perché ho parlato veramente con tanti italiani nei 5 continenti. Vorrei fare un accenno ai milioni di discendenti di italiani nel mondo. Pur non essendo nati in Italia, spesso sono di seconda, terza generazione, nutrono un sentimento che è difficile da descrivere per il paese di origine. Io ho chiesto il permesso, quindi farò una citazione, di citare l'esempio di un importante uomo di successo italo-americano. Si chiama Lawrence Auriana, è stato per anni il presidente della Citizen Foundation di New York e coinvolto tutt'oggi in prima linea nell'organizzazione della più grande parata italiana al mondo, il Columbus Day, ed è anche un grande promotore della cultura italiana negli Stati Uniti. Allora, la mia domanda, quando gli ho chiesto come si sentisse nel suo intimo, quale fosse la sua vera identità, lui mi ha risposto, guardandomi negli occhi senza un attimo di esitazione: nelle mie vene scorre sangue italiano. Lui appartiene alla terza generazione di italiani, non parla l'italiano, i suoi genitori addirittura sono nati in America, quindi capite questo che cosa vuol dire. Una risposta che è chiara, è significativa, è comune anche a tanti altri, comune
giovani, avete parlato anche di giovani, a tanti altri giovani, ne ho conosciuti tantissimi, vogliono imparare l'italiano, vogliono venire in Italia a vedere il paese di nonno e nonna. In tutto il mondo nonno e nonna si dice nonno e nonna, non lo dicono in argentino, in americani, nonno e nonna. E queste sono cose bellissime. Allora, questa premessa serve a entrare adesso nella parte del discorso a cui tengo di più, perché credetemi, durante questi viaggi dove ho più che raccontato, ascoltato tanto, la cosa più importante che io ho capito è che chi vive in Italia ama l'Italia 2 volte e per certi versi, perdonatemi, è molto più italiano di noi italiani che viviamo qua. Questo io l'ho visto, non è retorica, credetemi. All'estero si canta l'inno di Mameli con gli occhi luccicanti, una mano sul cuore, e non si deve dare necessariamente una connotazione politica a un inno. L'inno è la nostra identità, punto. È la nostra appartenenza. Io in realtà in questo libro non mi sono propriamente interessato di emigrazione degli italiani all'estero, ma delle migrazioni di italiani in Italia. In effetti, se guardiamo, già qui abbiamo al centro del tavolo un duo che sta a Roma, ma non è romano, e immagino su questa linea la maggior parte di noi non sono nati a Roma. E questo fatto del continuo muoversi degli italiani dentro alla penisola è un qualche cosa che risale a tempi andati. Virgilio, che sulla sua tomba fece porre Mantua Megemo, cioè nacque a Mantova. In realtà da sempre gli italiani qui dentro ci si sono mossi in questa penisola chiusa dalle Alpi e dal mare. Ma in realtà forse, e questo è l'utilità di questo dizionario delle migrazioni, senza prefissi, non emigrazioni, non immigrazioni, quello che sarebbe interessante vedere è qualcosa di cui prima Monsignor Montenegro aveva anche accennato, il problema degli italiani all'estero, la presenza degli altri dentro. In realtà probabilmente sarebbe anche ora a un certo punto di pensare all'Italia non come un paese dal quale soltanto si parte o dal quale soltanto si arriva, ma un paese dentro al quale si muove, un paese dal quale contemporaneamente si parte e si arriva. Prima abbiamo parlato tanto della Migrantes. Se uno prende il bollettino che loro hanno cominciato a fare da tanti decenni, che è quello del servizio migranti, ci si accorge come accanto alla necessità di curare gli italiani all'estero già venivano segnalati negli anni 60 la presenza degli stranieri in Italia, ben prima di quando poi è nato il problema come emergenza giornalistica. Cioè loro ricordavano cose che noi adesso non ci pensiamo. A Modena, nelle industrie modenesi, c'erano 200 turchi, a Reggio Emilia c'erano 200 egiziani, facevano i metalmeccanici. E quindi in contemporanea gli italiani andavano a lavorare in Germania. Questo perché in tutto il mondo si parte per guadagnare di più e quindi in un certo senso i differenziali dei salari ti spingono. Gli italiani guadagnavano di più in Germania, un egiziano in Italia guadagnava di più che in Egitto, e quindi era tutta una circolarità. Quindi in realtà a un certo punto bisogna tenere presente questa situazione e cercare anche di ricostruire, come ha fatto questo dizionario con tutte le persone che sono state ringraziate, di ricostruire questo tessuto di migrazioni che sostanzialmente interconnette tutto il nostro mondo attuale. Migrazione quindi in partenza, immigrazione di ritorno, in mezzo c'è un istituto che per noi resta la base di tutto, che è la famiglia. La famiglia, quando andate, cercate di ricomporla all'estero, e quando siete all'estero il legame con l'Italia è dato sempre dai giovani, quindi la necessità di creare nei giovani questa immigrazione di ritorno. E allora vorrei sentire a proposito di questo Goffredo Palmerini, che è dell'Associazione Nazionale delle Famiglie. Un grande merito spetta a chi ha ideato, promosso, organizzato e realizzato il primo dizionario enciclopedico delle migrazioni italiane nel mondo. Cito Tiziana Grassi per tutti. A chi vi ha in qualche misura contribuito, e non solo per il valore scientifico e culturale in sé dell'opera, certamente indubbio. Vorrei piuttosto sottolineare la rilevanza di un'opera sistemica e pluridisciplinare che va a coprire un vuoto di interesse editoriale durato decenni. Per
quanto pubblicazioni siano state comunque prodotte su specifici campi di ricerca ed attenzione verso il complesso fenomeno delle migrazioni italiane. Si deve alla Fondazione Migrantes, con il suo ponderoso rapporto sugli italiani nel mondo, questa è la sua 9ª edizione, l'avvio di una ricognizione annuale organica sulla nostra immigrazione e soprattutto d'aver aperto la traccia di un approccio, di un metodo non episodico nello studio del fenomeno migratorio. Di certo numerose sono le pubblicazioni sui vari aspetti dell'emigrazione prodotte da associazioni di settore, anche l'ANFE ha un corposo elenco di volumi editi, da studiosi e ricercatori che hanno contribuito e contribuiscono alla migliore conoscenza della storia e dell'attualità della presenza italiana nei 5 continenti. E tuttavia un'opera così composita e strutturale come il dizionario mancava. Diciamolo senza velature ed ipocrisie. Le migrazioni italiane, i nostri emigrati, tra le innumerevoli difficoltà a cui sono andati incontro, diffidenze e pregiudizi, se non anche ogni forma d'angherie e soprusi prima di poter realizzare il proprio riscatto, certamente non pensavano che in patria si sarebbe realizzata una singolare specie di rimozione del fenomeno migratorio e della sua storia dolorosa. Un atteggiamento di sufficienza che pervade ancora una buona parte della classe dirigente del Paese, della politica e delle istituzioni, che da un lato aveva ed ha tuttora scarso interesse verso gli italiani all'estero e ciò che rappresentano, dall'altro gli riserva un paternalismo di maniera che si nutre di una conoscenza assai epidermica e lacunosa, per usare un eufemismo, sul complesso mondo della nostra emigrazione. Un fatto per certi versi inconcepibile in un paese come l'Italia, che ha conosciuto una vera e propria diaspora a cavallo dei 2 secoli scorsi, con oltre 30 milioni di connazionali emigrati, ora diventati un'altra Italia, persino molto più numerosa di quella dentro i confini. Professor Caffarelli, il timone di questa opera, in questo tentativo di regia che ho fatto di mettere insieme poi i voli alti iniziali di altri autori con le cose più concrete, perché insomma parto dall'idea che il migrante si muoveva dall'Italia con il sogno di una vita migliore, ma si muoveva anche con la famosa valigia di cartone, si muoveva con la speranza di mangiare meglio, ma poi si portava nel fagotto la tarea di qualche prodotto vegetale cui non voleva rinunciare, no? E quindi è fatta tutta la storia dell'immigrazione di valori, di diritti, di speranze, di emozioni, di sentimenti, ma anche di fatti concreti, per cui penso per esempio a una voce che mi è piaciuta molto studiare, quella dei mestieri specializzati, specialistici, non so, i figurinai lucchesi di Corelli Antelminelli che andavano in giro e hanno fatto fortuna con lo stato in gesso, i librai di Montremoli, di Massa, che si sono mossi con il loro gergo pieno di almanacchi così, e sono diventati dei grandi editori in Argentina, altrove hanno fondato in Italia il premio Bancarella, gli scarpellini friulani, i vetrai, i maestri vetrai di altare in Liguria, ho scoperto gli infermieri panteanicchesi, non so sapete neanche che esistesse un paese nel Friuli che si chiama Panteanicco, e che hanno invaso tra fine 800 e 1900 tutte le strutture sanitarie e ospedali di Buenos Aires e dintorni, per cui naturalmente non a livello medico, dal livello infermieristico professionale fino a quello che vendeva giornali o faceva l'autista per l'ospedale, veniva da Panteanicco o dalle zone vicine. Le palie, le modelle sociali, cioè la scoperta che una delle figure più note della filateria e della numismatica italiana e mondiale, cioè la famosa seminatrice che si trova nelle banconote e nelle monete, anche nell'euro francese, è di Gallinaro, provincia di Frosinone, no? Una tale Rosalia Pesce, una delle tante modelli italiani, in particolare frosinati, che si sono spostati in Italia, fuori d'Italia e nel mondo. E queste sono cose interessanti, anche qualche aneddoto. Domani cominceremo i mondiali di calcio. Scoprire che le tre
3 diciamo sulle 4-5 più famose del Sud America, campioni del mondo, eccetera, sono squadre italiane. Il Boca Juniors di Buenos Aires, fondato da genovesi e tifato tuttora da genovesi, il Palmeiras di San Paolo, che è stato fondato dall'industria Matarazzo di salernitani, che poi con la dittatura di Giulio Vargas è diventato, prima era Palestra Italia, è diventato poi il Palmeiras, e addirittura in Uruguay il Peñarol di Montevideo, altra squadra popolarissima che prende il nome da una zona, Peñarol appunto, che era detta così dal soprannome del suo proprietario, che era di Pinerolo, provincia di Torino. E a questi aggiungiamoci anche il San Lorenzo de Almagro, visto che la squadra del Papa, visto che si chiama San Lorenzo in onore del sacerdote il cui oratorio era messo a disposizione dei giocatori, e si chiama appunto Don Lorenzo, e da lì è venuto il nome. Ma anche direi tutte le sofferenze, veramente quello che ha scritto Gian Antonio Stella una volta, cioè che tutto quello che capita agli immigrati italiani, stranieri oggi in Italia, è già capitato tutto agli italiani, è vero, cioè vite spaventose, luoghi penosi, digiuni, abbandoni in zone desertiche, cioè veramente e questa è stata una grandissima scoperta. Poi a me piaceva naturalmente, da collezionista, quali sono, raccogliere per esempio tutte le vie che in Italia sono dedicate agli immigrati, e ha ragione Francesca Alterisi quando dice che gli italiani nel mondo è l'unico, che avendo poi la fortuna di disporre dei tabulati anche della SERT di tutta Italia posso controllarli. L'Italia nel mondo è l'unica in tutta Italia, però le vie degli immigrati, via dell'immigrante eccetera, ce ne sono 100-150, oppure i monumenti ai quali sul suggerimento di Tiziana abbiamo dedicato uno degli inserti a colori, perché sono interessantissimi, i monumenti agli immigranti, i musei. E dal punto di vista onomastico, dove ho cercato di dare ovviamente il meglio, essendo poi la mia materia, sono contento soprattutto di aver sfruttato 2 punti di cui poi ho avuto la fortuna di parlare anche in RAI. Uno è questo, cioè ho cercato di mettere insieme i nomi delle vittime della sciagura di Mononga del 1906, perché da una parte noi abbiamo nei comuni italiani certi nomi e cognomi in italiano, e dall'altra abbiamo nell'archivio storico della West Virginia, cioè lo Stato degli Stati Uniti dove c'è Mononga, dei nomi completamente diversi, completamente alterati per tutta una serie di ragioni che potete leggere anche qui. Io ho cercato di ricombinare e di ritrovare queste identità che si erano perdute. E l'altra riguarda Ellis Island. Alcuni volontari hanno messo in rete tutti i registri e potete vedere tutti coloro che sono sbarcati agli Island dal 1890 al 1924. Bene, c'è anche la provenienza e ci sono i toponimi italiani, i comuni italiani, che hanno trovato un ruolo importantissimo in questo dizionario, sono citati in una maniera veramente sconcertante, scandalosa. Ci sono dei comuni che sono citati in 20-25 modi diversi, e addirittura alcuni si capisce con refuso, alcuni sono completamente irriconoscibili, e credo che questo sia non vorrei esagerare, insomma un'offesa ulteriore agli italiani che sono immigrati, che sono dimenticati e di cui si è persa la patria. Non sarebbe difficile, muovendo le associazioni più potenti negli Stati Uniti, modificare questi file, modificare questi registri e restituire agli immigrati la loro patria, il loro comune al quale sono altre voci, cosa che sicuramente su questa base